Con il 62,89% dei voti è Pasquale Cascella il nuovo sindaco di Barletta. L'ex portavoce del Presidente della Repubblica Giorgio Napolitano al ballottaggio ha sbaragliato Giovanni Alfarano, candidato del centrodestra, circa 10.000 i voti che hanno fatto la differenza. È una vittoria che dà entusiasmo, l'entusiasmo che serve per affrontare una prova che sarà sicuramente ardua, difficile. Io ci ho messo il cuore, ci ho messo la passione, vorrei dire anche una cosa, ci ho messo anche la ragione, perché una scelta come questa si fa con il cuore ma anche con la ragione. E allora, questo, la prova della fiducia, insomma, si può andare avanti, io vorrò andare avanti e sono sicuro che andrò avanti così. Per Alfarano, fermo al 37,11%, aver portato la città al ballottaggio dopo 17 anni è stato già un traguardo, quindi gli auguri al neo sindaco. Prendo atto del fatto che la città, voglio dire, ha confermato ancora una volta un candidato del centro-sinistra. Approfitto per fare gli auguri a Pasquale Cascella, di buon lavoro. Dico, Giovanni Alfarano non si ferma, va avanti, anzi rilancia. Sono certo che questa città nei prossimi mesi, nei prossimi anni possa riprendere la strada giusta, quella della crescita e dello sviluppo. Strette di mano e sorrisi tra i due, poi festeggiamenti fino a sera per Cascella, che, avvolto nel tricolore da un suo amico in attesa di quello ufficiale, ha dedicato la vittoria alla sua Barletta. Applausi e lacrime di gioia al taglio della torta con il simbolo della città.